In un caldo pomeriggio di giugno esplode la rabbia dei residenti di Eraclea Mare che arrivano ad insultare i profughi alloggiati al residence Mimose. Ma c'è stata grande tensione anche e soprattutto durante l'incontro pubblico con il prefetto di Venezia, Domenico Cuttaia. I cittadini vogliono che i 140 profughi vengano al più presto spostati altrove, non in zona turistica. In attesa del prefetto, il sindaco Giorgio Talon prova a calmare gli animi. Spero di riuscire a fargli capire che da qui prima possibile i profughi si devono spostare. Più di così mi pare che il ragionamento è molto semplice. Il rappresentante del governo si trova a fronteggiare la rabbia di circa 300 persone e deve metterci tutta la sua capacità di mediazione. Ci sono 300 residenti qua e 300 migranti, gli altri sono qui e mi telefonano. Com'è la situazione? Perché io vado anche a Caorle, gli altri hanno la possibilità di scegliere se venire o non venire a Eraclea Mare, però io non ho la possibilità di scegliere se pagare o non pagare l'IMU, se pagare o non pagare le tasse, se mangiare o non mangiare con i miei figli, e allora è una vergogna. Oltre che a prendervela col prefetto, è anche giusta, prendetela anche con gli altri sindaci che non li vogliono. È inutile che strilliamo, perché strillare, il problema esistono queste persone, se non stanno qua dentro non c'è un posto alternativo se qualcuno non lo offre. Non è che io ho fatto una scelta, non è che il prefetto dice no, beh, non li mandiamo lì e li mandiamo qua. Non c'erano più posti, perché i sindaci che dicono non ne voglio neanche uno non fanno l'interesse dell'intera comunità. Un attimo di silenzio. Per me l'unica soluzione praticabile, perché io non posso imporne altro, non ho questo potere, è quella di una ripartizione su tutti i comuni della provincia. Per questo fine settimana i profughi restano nel residence. Tutto è rinviato a lunedì, al tavolo che si terrà in prefettura a Venezia con Cuttaia, il governatore del Veneto Zaia e i sindaci.